... Ripeto tutto questo ormai da dieci anni e davvero sembra non stancarmi mai E allora guardo l'acqua e dal cielo panorami incredibili sui circuiti più belli del mondo E poi la stessa routine, sempre uguale, la qualifica, l'adrenalina, la velocità Si spengono le luci e poi il fumo, le gomme, il pit stop, l'odore del carburante Senti davvero tutto, sei tutt'uno, guardi il sole, le gocce, l'asfalto, il tuo sudore, le tue lacrime E poi arriva la bandiera, l'adrenalina, si scioglie tutto, la gioia, il dolore Perché dopo dieci anni ci sono di nuovo Dopo dieci anni ci siamo di nuovo Siamo campioni, grandi, grandissimi Ora sono emozionato, non ce la faccio a dire molto Che cara, che cara Grande Comunque l'emozione è un'unica C'è l'ultimo giro che mi ha venuto in mente, i beni conti E volevo anche dedicare il titolo a mio fratello Non riesco a parlare veramente, è fantastico, non ho parole Sono onorato, grazie Ci siamo, sui motori Si parte con un'altra grande stagione targata Formula Italian Team Oltre 60 piloti ammessi alla pre-season Già carichi e pronti a sfidarsi nei campionati di Prime, Sport, Pro e Master League Una stagione da vivere tutta live e in HD, dalle qualifiche fino al brivido della gara Con l'inimitabile racconto dei commentatori Fit e della tecnologia del Fit Focus Per analizzare ogni dettaglio della corsa in diretta E dopo la festa del podio, tutti il post-race show per ascoltare le parole dei piloti appena calata la bandiera a scacchi Quando invece i motori sono spenti spazio alle analisi, i commenti, gli approfondimenti del Fit Magazine E le statistiche sempre aggiornate del Fit Tracker E allora allacciate le cinture, buon divertimento e ovviamente una buona Formula 1 in compagnia di Formula Italian Team